5, 4, 3, 2, 1, vai ste! Destra 4 apre in subito, sinistra 2, gira chiude! Per destra 4, occhio interno! Per albiri, tornante destro! Albiri, tornante destro! Per sinistra 6, tieni! In destra 5, secca su dosso! Per stai a destra, alzamento, sinistra 6, diventa tornantino sinistro! Per sinistra 6, secca! 6, secca! Per destra 4, apre su ponte, 100 sinistri! 4, apre su ponte, 100 sinistri! Molta attenzione! Destra 5, secca! Per ai cartelli, sinistra 2, occhio interno, umido! Per, destra 5 su dosso, stretto! In accenno sinistro! In accenno destro! Tenti con dosso, stai a sinistra! Destra 4, chiude! Per ai cartelli, sinistra 2, gira, occhio interno! 2, gira, occhio interno! Per sinistra 4, veloce! Per destra 4, veloce! Settanta! Alla ringhiera, ritarda molto, tornante sinistro 2 tempi! In, accenno destro! Venti! E albiri, tornante destro! Venti! Venti! Accenno destro! In, accenno sinistro, tieni! In subito, accenno destro, sporco! In sinistra 4! Per al paletto, destra 4, sporco! Per sinistra 4, lunga, tieni! In destra 3! Per sinistra 5, lunga, apre! 5, lunga, apre! Per, accenno destro! 20, al cartello, accenno destro, tieni! In, attenzione, chicane, entro a destra! 50! Chicane! 50! Sinistra 4, veloce! In destra 5, lunga! In, al cartello, ritarda, tornante sinistro, occhia interno! Venti sinistri! Tornantino destro! Per, destra 6! Per, accenno sinistro! Per, ai cartelli, destra 3, apre! Tieni, occhio interno! In, subito sinistro 6! Per, sinistra 5, secca! Per, al paletto, sinistra 3, tieni! In destra 5, tieni! In sinistra 3, chiude, occhio interno! In tornante destro! In, accenno destro! In, subito sinistra 3! Venti! Ha girato! Destra 4, tieni! In, subito sinistra 3, forse sporca! In, ritarda molto! Destra 3, chiude il muro! In, sinistra 2, lunga! Per, accenno destro 6, sinistra! In, subito destra 3, chiude, tieni! Per, alla ringhiera, a sinistra 4, tieni! 4, tieni! In, destra 5, tieni! In, subito sinistra 3, secca! Per, molta attenzione! Tornante destro, occhio interno! In, sinistra 2, chiude! 2, chiude! In, subito, accenno destro, forse sporco! Per, alla ringhiera, a sinistra 3! Per, sinistra 4, tieni! In, subito, destra 3, gira! Per, destra 4, tieni! In, sinistra 4, tieni! In, destra 3, occhio interno! In, subito, sinistra 2! In, sinistra 4, veloce! In, sinistra 2, tieni! In, sinistra 5, viscida, occhio interno! In, sinistra 3, occhio interno sporca! In, sinistra 2, 20, destri! In, sinistra 3, chiude, tieni! In, subito, tornante sinistro! Per, tornante destro, occhio interno! In, sinistra 4, vai! Per, destra 5, secca! 100! 5, secca, 100! Ai, cartelli, accenno sinistro! In, stacca! Molta attenzione, in, destra 5, secca! In, subito, destra 3, larga, umida! In, tornante sinistro! Per, sinistra 4, veloce! In, sinistra 2, chiude, secca! In, sinistra 4, chiude! In, accenno destro! Per, molta attenzione, destra 2, chiude, tieni! In, subito, sinistra 3, per, 4, occhio interno! Per, accenno destro! In, molta attenzione, destra 2, chiude! Tai, ritarda molto! Destra 4, chiude 3! In, subito, tutto vicino, accenno sinistro! In, subito, sinistra 2, gira, chiude! In, destra 2, gira, chiude! Per, sinistra 4, tieni! In, destra 5, lunga, chiude 4! Per, al giallo, tornante sinistro! In, destra 5! In, subito, sinistra 3, secca, forse sporca! Per, accenno sinistro, in, destra 6! In, molta attenzione, destra 2, su ponte! Fine! Va, usted! Bravo!